Non mi occupassi di nulla, ehm... Eh, la crescita stai messa, io quella la pago Oh, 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 stai sbagliando di pronto Allora, senta che compro la birra da te Eh, ti senti mio, vado, eh Oh, non dovete andare via? Ah, che bello, il caro vecchio piccolo Ah, che bello, il caro vecchio non lo faccio Ah, e una volta che voi non lo pulisse, questo Oh, merda, a me è un'altra tappa Eh, Oliver, che ti spese si porta dentro del cibo preso fuori? Ah, non lo so, ma direte poi a riguardo Allora, ma d'altro cazzo Oh, non c'è Oh, non sei il pizzo Oh, oh, ah, che fai? Scusate, scusate Valide in tutta Qualche schizzetto di cibo non ha mai finito Nessuno, ora tutti fermi e ballate Ehi, ma cosa c'è della musica? Nessuno ha paura, bisogna solo dargli un colpetto ad appunti. Ehi, buongiorno, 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 sentite? Buongiorno, buongiorno.